Ebbene sì, abbiamo finito di bere Coca-Cola e passiamo alle tisane. È arrivato l'inverno anche a Genova, ragazzi. Peperoncino. Bene, ci mette il pepe e andiamo avanti. Quindi è arrivato il freddo, un po' di tisanuccia, questo lo volete anche voi? E io non vi metto il link. È bellissimo, sentite? Bene ragazzi, sono qui per raccontarvi una piccolissima storia. Quindi, la storia è questa. Innanzitutto ringrazio apertamente subito il team di Mavis perché mi hanno preso in fiducia, quindi Mal e Patrick, ringrazio sicuramente di questo team, che si occupa di un'applicazione che era rimasta un po' nelle cantine di Apple Store, dico la verità, perché sapete che io sono obiettivo, non sto da nessuna parte, quindi sono obiettivo con le applicazioni che mi piacciono, trovo anche difetti. Questa applicazione qui era rimasta in cantina, ma adesso è venuta fuori. Si tratta di Mavis Camera per iPhone e anche iPad, ovviamente quei iPad che lo supportano. Sono sicuro che funziona dal XS in poi. E cosa succede? Questa Mavis Camera ha subito un aggiornamento pazzesco. Siamo arrivati alla 7.4, anzi, ovviamente io ho una sorpresina per voi, spero che siate contenti per me. Ringrazio ancora il team per avermi inserito nella beta. Ragazzi, ce l'ho fatta avere una beta, almeno una nella vita, visto che tanti sono sordi, però giustamente se porti un servizio è giusto che dall'altra parte ci sia un riscontro. Quindi bello, sono contento per la beta e che è arrivata alla 7.5, noi abbiamo ancora mi sembra la 7.4, adesso non vorrei sbagliarmi, poi ve lo faccio vedere. E quindi sono inserito nella beta e ho tutti i pacchetti disponibili, perché ovviamente questa applicazione, che scaricandola adesso è completamente gratuita, ok, gratuita, però ovviamente nasconde all'interno dei pacchetti aggiuntivi che non servono per il funzionamento professionale dell'applicazione. Infatti io la andrò a scaricare, ma non attiverò nessun pacchetto per farvi vedere ovviamente quello che è gratuito e quello che non è gratuito, giustamente per correttezza. Bene ragazzi, quindi andiamo a vedere subito la prima panoramica dell'applicazione. Come buona regola andiamo subito a dare un'occhiata all'Apple Store. Ed eccola qua Mavis, vedete com'è cambiata, però ce n'è un'altra che adesso non so se è degli stessi sviluppatori, adesso poi glielo chiederò, visto che sono una gentilezza veramente disarmante ragazzi, quando le persone sono gentili veramente bisogna veramente dargliene atto, ok? Quindi ancora un ringraziamento, ok, al team di Mavis. Eccola qua, quella che dicevo, questa qua, che adesso non trovo più ma c'è, cioè scusate, proprio qua, che aveva l'iconetta, eccola qua, uguale a quella che io mi ricordavo, eccola qua, e che costa 6 euro, però non so se è stessi sviluppatori, quindi non so dirvi bene, però diciamo che non ci concentriamo su questa perché è a pagamento, mentre questa qua che vi fa vedere, che questa qui è completamente gratuita, ovviamente il link in descrizione per andare a scaricare, non sbattetevi, tac, cliccate e andate anche sul sito ufficiale. Vi voglio far vedere ovviamente come buona norma e buona ricorrenza in questo, visto che siamo a Natale, in questo canale, vedete qua già vedete tutte le funzioni, anche quelle ovviamente in più, che come vi ho detto la videocamera, l'applicazione funziona già così benissimo, non c'è bisogno di acquistare nulla, tranne pacchetti che possono servire, che le vedremo ovviamente in altri video. Allora, andando giù, come buona abitudine, come dicevo, andiamo nella parte che riguarda gli acquisti in app, e ovviamente sono questi, vedete qua ci sono questi acquisti, ma come vi ho detto sono tutte cose che vedremo in seguito, e ovviamente se vi servono li comprate, certi sono una tantum e certi sono a pagamento, diciamo mensile o settimanale, ma quello è un discorso un pochino più complesso che riguarda un server, penso, per registrare in tempo reale. Adesso poi chiederò a loro tutte queste informazioni, visto che sono gentilissimi, e mi documenterò bene.
Quindi noi non acquisteremo nulla, finora io vabbè, ce li ho tutti, ragazzi, che fortuna, e andrò a scaricare l'applicazione così come la potete scaricare voi. Andiamoci il dito che ho il mouse troppo grosso e lo metto perché ragazzi sapete che la mia potenza visiva è sempre più ridotta. Vabbè, lasciamo perdere. Quindi scaricate una volta l'applicazione, andiamo a lanciarla per vedere i settaggi, ok? Che dobbiamo fare? Ovviamente qui sull'iPhone 13 io non ho installato la beta per farvi vedere ovviamente l'ultima versione che come vi dicevo siamo arrivati alla 7.4.1 ma nella beta tester c'è già la 7.5 però mi sembra che novità non ce ne siano, ok? Da adesso da riportare. Quindi andiamo ad aprire, però questa è già potente così, ok, andiamo a dare tutti i consenti del caso, microfono, non microfono, telecamera, non telecamera, ok? E vedete qui che già abbiamo la partenza della schermata principale che ci fa vedere tutti i vari, le varie opzioni. La cosa bella che abbiamo l'ND che è una trasmissione che possiamo trasmettere su un'altra applicazione che permette ovviamente questo protocollo. Abbiamo i LUT, quindi possiamo andare a pitturare il nostro filmato prima di cioè vederlo solo come lo vorremmo colorare e poi oppure registrare come succede ovviamente in Blackmagic e varie applicazioni. Ecco, questo è un pacchetto a pagamento, ve lo dico già. Poi abbiamo l'OpenGate che a quanto ho capito, ragazzi, io in inglese sono ignorante come in italiano, anzi di più in italiano, penso che questa opzione di registrazione sia poi una registrazione quale possiamo andare a riformattare il video. Metto le mani avanti, poi mi documenterò e la porterò sul canale. Ragazzi, questa applicazione è interessante, rimanete sintonizzati e scaricatela. Allora, Pro Audio, questo mi ha fatto uscire di testa, infatti io avevo già acquistato 2 pacchetti perché non volevo fare proprio lo spiloccio genovese, 9 euro, 17 euro, mi sembrava un po', ok, un pochino così, poi vabbè, me ne hanno dati tutti, gentilissimi. Quindi questo Pro Audio è addirittura possibilità di registrare su più piste, penso che sia solo USB-C, io vendo solamente l'iPad, proverò lì, oppure vedremo anche Lighting se si può fare un discorso del genere. E poi abbiamo Frame.io, possiamo andare ovviamente a mettere i nostri video direttamente su Frame.io, sapete il servizio di Adobe dove potete mettere i vostri progetti, i vostri video per scaricarli ovviamente sicuramente il programma che funziona con Frame.io è LumaFusion e non so dirvi altri programmi. Comunque molto interessante anche questo, però sono tutte cose a pagamento. Frame.io costa un botto, quindi se volete abbonarvi vi abbonate, ma avete mi sembra 2 giga, una cosa del genere, gratuita, adesso non mi ricordo, ma vedremo anche quello. Invece abbiamo la parte interessante streaming, che a me sembra che compreso in un pacchetto il Pro Pack, non vorrei sbagliarmi, adesso poi ci vediamo, e permette la live su varie piattaforme. E compresa Instagram, perché abbiamo l'RTMP, quindi RTMP, quindi la stringhetta che serve per andare sulla live su tutte le piattaforme che ovviamente hanno questo tipo di protocollo. Qui abbiamo un'altra forma di cloud che io ho avuto gratuito fino ovviamente a quando non scadrà il test. Beh, ragazzi, mi viene da dire che quindi sono molto contento. Adesso lanciamo la nostra applicazione che vedete adesso in verticale, però ora cambierò ovviamente l'inquadratura e andremo a vedere l'applicazione nella sua prima panoramica. Ovviamente l'applicazione funziona sia in verticale che in orizzontale, come avete visto, quindi nulla di preoccupante. Allora, incominciamo dall'alto. Quello che abbiamo qui sono tutte le informazioni che riguardano sia la registrazione, no? Il contagiro, lo chiamiamo così, la memoria e la batteria del nostro iPhone. E qui invece abbiamo tutte le cose che riguardano di qua, sia il VMeter e qui sia il formato e l'impostazione del video. Quindi abbiamo il codec, abbiamo ovviamente la risoluzione, eccetera, eccetera. Ecco, una cosa che
devo dire che non mi piace tanto, ma lo dico apertamente perché non è una cosa brutta, è questa che quando si cambia, può cambiare un parametro del genere, si va a finire nelle impostazioni, ok? Quindi se voglio passare a 4K, ok, vado a 4K, ma sono nelle impostazioni, ok? Non sono all'interno del menu che abbiamo visto, quindi bisogna tornare indietro, fare questi due passaggi, ma mi direte, una volta che abbiamo diciamo settato questi parametri, poco importa, ok? Questa è una cosa un pochino così che non mi è tanto piaciuto, ma va bene, come dire, ce ne stiamo, è una cosa ovviamente fatta bene. Va in ProRes anche con gli iPhone 13 standard, quindi ben venga. E abbiamo ovviamente il codec, non abbiamo l'Apple Log ovviamente nei standard, però diciamo nel 13, ma ce ne facciamo una ragione perché tanto se non facciamo un film non ce ne frega proprio una niente, merita. Ok, quindi non ci facciamo fasciare la testa. Quindi qui abbiamo tutte le cose sott'occhio. Iniziamo dalla parte sinistra. Qui abbiamo innanzitutto la parte dei setting, quindi andiamo qua e possiamo settare tutto quello che vogliamo, poi vedremo ovviamente con calma tutto quello che ci serve. Ok, quindi torniamo indietro. Sempre in questi tre puntini abbiamo file, che sarebbe la cartella dove sono memorizzati i video che finora ho registrato, quindi niente di più. Poi vedremo la libreria, ma è molto semplice, l'esportazione e si può visualizzare, quindi è molto semplice. Cancellare ovviamente. E qui abbiamo shop, ok? Lo shop cos'è? Ma in questa pagina dove potete acquistare tutto quello che volete. Vedete, il Pro Pack è questo, ok? Il Pro Pack è quello che vi dà l'accesso. Adesso io non ho capito bene, adesso ve lo chiedo io, questo Adobe Frame.io che accesso vi dà, se vi dà un abbonamento mensile non lo so. E poi ci sono altre cose come all'interno il multitrack per l'audio, che è quello interessante, ma questo qua costa pochissimo, ma io ce li ho già tutti, vedete che non posso farvelo vedere ovviamente. Costava, mi sembra, 17 euro questo costa 9,90 il Filmic Kit. Questo qua che non ho ancora preso perché quei due li avevo acquistati, ecco perché ci sono. Questo invece che mi hanno regalato è l'NDI, quindi quel protocollo che trasmette su un altro un dispositivo, un'applicazione che ha quel protocollo lì ovviamente in ricezione. Qui abbiamo questa specie, mi sembra che sia un cloud, anche questo, e poi qua abbiamo un caffè che questo sotto non ho capito bene cosa serve, però ragazzi poi chiederò tutto. Bene, allora io gli unici pacchetti che non vi farò vedere sono questi, Filmic Kit e ovviamente il Pro Audio, perché non voglio farvelo vedere perché non ce l'avete, ok? O se non lo comprate non ce l'avete, quindi faremo un video a parte dove farmi vedere i pacchetti a pagamento, mi sembra anche una cosa abbastanza giusta. Qui abbiamo la gestione dei LUTs che voi non avrete, perché se non acquistate il pacchetto ovviamente Filmic Kit che costa 9,90 €, ma diciamo che è pochissimo, e qui si va a scegliere ovviamente i LUT e si va a fare tutto quello che vogliamo, poi lo vedremo in un video a parte molto con tranquillità e rilassamento, perché adesso quando viene l'anno nuovo Gennaro rallenterà, quindi facciamo un po' tutti questo discorso di rallentare. Qui dentro invece, se andiamo qua, abbiamo la gestione dell'audio che inizialmente si vede così, poi ovviamente quando comprate il pacchetto audio avete anche l'opzione di andare in multitrack, ok? Però io adesso di qua ci esco e quindi abbiamo così, ma già così com'è possiamo andare a selezionare, diciamo a mutare una traccia, registrare mono, quindi possiamo già fare queste operazioni che dalle altre parti non si fanno. Abbiamo ovviamente la possibilità di scegliere il microfono, ok, dell'iPhone o esterno ovviamente. Abbiamo qui il, sentite, abbiamo il ritorno, il monitor ovviamente. Qua il reset per andare a resettare, se abbiamo fatto qualche casino, sciacchiamo qua sopra e resettiamo tutto. E poi se vogliamo uscire la X, oppure mi sembra che si possa fare anche così. Okay. Quindi questo è quanto. Mentre qua sotto abbiamo questo specie di diciamo di settaggio che
vedremo in seguito, perché ci ho capito finalmente quasi tutto, quindi vedremo in seguito questo settaggio qui. Passiamo dalla parte destra, poi vedremo ovviamente i controlli, che sono per ultimo, ma sono una cosa più facile. Qua abbiamo ovviamente la possibilità di andare a scegliere gli obiettivi, quindi voi ne avete 50, io ne ho solo 2, e più il selfie, che se faccio così mi vedete di schiena. Ciao ciao, sto facendo questo tutorial che sembra un po' un pazzo. Abbiamo ovviamente la possibilità di andare anche a mettere il grandangolo, ok, o tutto quello che vogliamo, ok, se ce li abbiamo. Penso di sì. Qui la nuvoletta ci indica ovviamente che possiamo fare una trasmissione ND, ma qui vedete che mi dice di andarla a acquistare, quindi non ce l'ho neanche io per adesso. Qui abbiamo lo streaming, che facendo il login possiamo andare a streamare dove vogliamo, e poi lo vedremo in un video a parte. Poi rimaniamo qua, sempre qua, e qui abbiamo i cloud, e qui possiamo andare a registrare i nostri video. Io penso che si possa registrare in tempo reale su questo server. Adesso bisogna che mi documento, poi ve lo porterò sul canale, perché voglio essere preciso e capirlo anch'io, perché non ci ho capito niente. Ah, scusate, mi dimentico sempre dello zoom. Questo è lo zoom, ovviamente abbiamo la parte zoom, ok, che è anche ovviamente ad accelerazione, quindi se io faccio così, ok, lo zoom va piano piano. Non l'ho preso? Vedete? Ok, quindi questo è quanto. Abbiamo il tasto REC, che vabbè, questo registra e poi se va a stoppare, vedete che i numeri sono messi a andare, stop. Qua sotto abbiamo la stessa cosa che di là, file, vedete che il mio filmato è andato qua dentro, quindi per rivederlo fate così, ok, c'è il muto, c'è ovviamente la possibilità di andare a mettere in AirPlay, andare avanti e indietro, sotto chip e chop. Qua abbiamo ovviamente tutti i controlli, ma questi li sappiamo usare, sono tutti play, è la stessa cosa. Torniamo indietro. Ecco, per cancellare questo, diciamo, questo filmato si fa così, poi si schiaccia qua e si va sul cestino, mentre se volete, facciamo annulla, se volete condividere questo filmato, esportarlo ovviamente sul rollino dove volete, uno swipe verso sinistra, ok, e fai lo swipe e poi ci andiamo a cliccare sopra, quindi il nostro filmato viene esportato su tutte le piattaforme dove volete, quindi questo non è nessun problema, ok. Qua sotto invece abbiamo una serie di controlli molto carini, ve li spiego velocemente, poi li vedremo ovviamente in un video a parte. Qua c'è il controllo del focus, quindi abbiamo anche la possibilità di andare a fare un ingrandimento, e penso che con questo ci spostiamo, ecco, ci spostiamo così, ok, e questo possiamo andare a mettere ovviamente a fuoco una particolare area che non riusciamo a mettere a fuoco, quindi questo è il fuoco picking. Abbiamo i falsi colori, abbiamo la zebrina qua, e qui invece abbiamo l'istogramma, quindi tutto quello che ci vuole per funzionare. Qui abbiamo ovviamente la griglia, poi abbiamo la possibilità di ovviamente ruotare la videocamera. Qua abbiamo l'area di sicurezza, ma adesso aspettate che vi faccio vedere un'altra cosa, e qui abbiamo la possibilità di andare a mettere il VMeter, e qui invece levare la barra in alto che ci indica i controlli, cioè i settaggi. Ma se noi premiamo su una di queste iconette lunghe, ci vengono fuori tutte le opzioni riguardanti quel comando. Quindi se io voglio andare a cambiare griglietta, dove vado? Vado qua, non vado qua, c'è una sola grigliettina, vabbè, qua c'è una sola griglietta, forse va bene. Vabbè, è bello della diretta, ragazzi, questo, ok, solo una. Andiamo indietro, cancelliamo e andiamo qua invece dove sono le aree, l'area ovviamente di sicurezza, che possiamo vedere anche quella dei titoli, penso che sia questa. Poi andiamo a far così, ok, c'è andato, vedete, posso mettere anche quadrato, quindi abbiamo
ok, tutto quello che ovviamente non viene visto, e abbiamo ovviamente la sicurezza di poter fare un video anche quadrato, quindi abbiamo tanti bei controllini, ok, molto molto carino. Qua abbiamo anche la ah, ecco che bello questo, però bellissimo. Abbiamo anche trim, quindi possiamo andare a fare altre regolazioni che poi vedremo. Qua abbiamo addirittura la possibilità di andare a mettere l'aria al 100% o meno. Sto facendo un po' di casino perché, ragazzi, non la conosco neanche io, quindi vabbè, facciamo così, questo va bene così, ok? Avete capito che praticamente si può, ok, cliccare su uno di questi pulsanti e si hanno tutti i controlli. Anche qui si hanno i controlli, quindi si hanno i controlli anche qui, e quindi è una cosa molto molto carina e molto professionale, secondo me. Ora concentriamoci qui nell'area, diciamo, del preview. Se faccio un pick, ovviamente lui va a mettere a fuoco e va a mettere anche l'esposizione, ma se vado di qua e tiro giù la ghiretta, vedete che praticamente andiamo in modalità manuale. Se rivado a cliccare qua sopra, riandiamo ovviamente in modalità automatica, e la stessa cosa vale per il focus, ok? Vedete che adesso è sfocato, ok? Quando riclicco ovviamente tutto dovrebbe tornare, oppure faccio così e tutto torna a posto. Quando clicco qua lungo ho queste possibilità, che qui abbiamo tante possibilità. Innanzitutto vediamo che abbiamo anche la possibilità di andare a regolare i bianchi, quindi se vado qua, ok, vedete, se vado qua, vedete, guardate un po' qua, aspetta un po', dov'ero, qui, ecco qua, guardate un po', ci abbiamo tutti i bianchi, quindi l'applicazione è super professionale. Penso che questi comandi qua, io l'ho vista prima di acquistare i pacchetti, c'erano, quindi diciamo le cose manuali e automatiche ci dovrebbero essere anche nella versione gratuita, però ragazzi, avendo ovviamente già comprato i pacchetti non ve lo so dire sicuro, ma penso di sì. Però avete visto che bello, come pulita, ok, anche rispetto a Blackmagic è molto diciamo, non confusione, però non c'è confusione sullo schermo, ma diciamo perdiamo un po' l'orientamento, ok, quindi qua la panoramica finisce, e gustatevi questa applicazione e scaricatela. Finisce il video e finisce anche la tisana, ragazzi. Buona, se raffreddate ancora meglio. Avete visto? Mavis Camera, quanti controlli e come è bella pulita, come è stata rifatta bene. Quindi un grazie veramente ancora al team di Mavis, perché mi ha inserito nella beta e mi ha regalato tutti i pacchettini che poi vi porterò sul canale, quindi se vi interessa poi ve li andate a comprare. Ma a parte l'ND, gli altri due, 17,9 €, diciamo una tanto, non è nulla per quello che abbiamo come abbonamenti, ragazzi, quindi facciamoci due conti in tasca, e utilizziamo ovviamente anche dispositivi un pochino più vecchiotti per fare i nostri video. Quindi ecco, ho scoperto che il primo film girato in America da Steven Spielberg, mi sembra che si dica così, è stato girato con iPhone 7 Plus, quindi mettiamo un po' le mani nel nostro portafoglio, anche lontane ogni tanto. Bene ragazzi, se vi è piaciuto questo video fatelo conoscere ai vostri amici. In che senso? Andate a condividerlo, quindi lo condividete e loro sapranno che questa applicazione è gratuita ed è un'alternativa a Blackmagic, perché è molto più semplice dal mio punto di vista, così a vederla. E in ultimo, è Natale, iscrivetevi al canale, ok? E se volete azionate anche la campanella per ricevere notifiche dei video che posterò in futuro. Ora non so se ne arriveranno altri, comunque vi anticipo nuovamente, e ormai vi faccio gli auguri di buone feste e un felice anno nuovo. Ciao a tutti!